bombe avevano fatto saltare le scale che conducevano all'ufficio Giardino. L'unica strada alternativa era passare dal tetto. Per arrivare sul tetto dovevo prima raggiungere l'ascensore al di là di una porta sbarrata. Consegna pizze. Non ti ho mai visto prima. Sparisci, buffone. Io. Conosci Pagliacci alla lavanderia? Io? No. Allora non mi sei di alcuna utilità. Cosa? No, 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 la lavanderia. Certo che li conosco. Portami là. Ok, ok. Place I know, but that's where I always end up. Only it's not being talked about, and I'm going to go to the house.
rosso blu o verde? Nei film polizieschi è sempre rosso o blu. Allora vada per me. No, non il verde. Vinny Gognetti, una pietanza prelibata per la mia fame di vendetta. Ehi, maledetto federale, non mi hai convinto fin dalla prima volta che ti ho visto. Chi ti credi di essere? Fottuto poliziotto, pensi di farci paura? Pensi di venire in casa nostra e dirci quello che dobbiamo fare? Ah, mio Dio, mi ha sparato! Sei morto, Payne! Cosa diavolo state aspettando, scimmioni? Uccidetelo, uccidetelo! Con piacere, capo. Le concessi la libertà provvisoria, ma non se la sarebbe goduta. Sulla scrivania di Gognetti c'era una lettera cartocciata. La lettera era indirizzata a Don Pulcinello, ma Vinny non aveva mai avuto il coraggio di finirla. Jack è andato fuori di testa. Ieri ha sparato a Dino per il gusto di scoprire come il cervello sarebbe schizzato sulla parete. È un serio pericolo, tanto per i nostri uomini, quanto per il nostro business. Gognetti viveva nell'incubo mortale del suo diretto superiore. Jack Rubino era uno psicopatico. Vinny Gognetti correva terrorizzato. Poteva scappare, ma con un proiettile piantato nello stomaco come una bottiglia speziata di tabasco non sarebbe andato lontano. Sapeva dove trovare il suo capo e io avevo un conto in sospeso con Giacopino. Gognetti non avrebbe perso tempo. Non so per gli angeli, ma per gli uomini ha paura che mette le ali. Gognetti si era fatto dare un passaggio. Dovevo seguire il suo esempio.